Noi siamo pronti, siamo pronti, basta che siamo pronti. Race for Change è un'iniziativa social, dieci start-up di Milano che collaborano per sensibilizzare la comunità all'utilizzo di mezzi di trasporto sostenibili e alla riduzione della plastica. Ci occupiamo da anni di mobilità elettrica e trovavamo un'idea fantastica quella di pulire la città con dei veicoli elettrici, quindi birò in prima linea per pulire Milano dall'inquinamento della plastica. Io rappresento Micro, Micro Mobility è un'azienda svizzera che produce strumenti per la mobilità urbana, la micro mobilità urbana, nello specifico i monopattini. Oggi siamo qua, venerdì, per supportare Race for Change e ripulire la nostra bellissima Milano dalla plastica. Wikiwi è un fornitore di energia elettrica online, digital e innovativo, ma soprattutto è una B Corp. Quindi tra gli obiettivi di Wikiwi ci sono anche obiettivi sociali e ambientali. Per cui noi sposiamo appieno l'iniziativa Race for Change, siamo tra le aziende promotrici perché siamo a favore della mobilità sostenibile e della riduzione della plastica. Sono Giulia De Tomati, CEO di Invento Lab. Noi ci occupiamo di progetti sulla sostenibilità ambientale per i giovani. Siamo qui per sostenere Race for Change perché è un'iniziativa che è perfettamente in linea con quello che facciamo. Rimuovere la plastica dalle città, rimuoverle dal pianeta è proprio la nostra missione. Noi di Bidori ci occupiamo di efficienza energetica in campo domestico, quindi abbiamo sviluppato un prodotto che si chiama NED, che è in grado di dirvi tutti i consumi dei vostri elettrodomestici e soprattutto quali sono gli sprechi in casa vostra. Siamo qui a Race for Change perché crediamo che la sostenibilità debba anche uscire dalle mura domestiche e entrare nella città. Sono Andrea Lacalamita, il fondatore di onpal.it, che è il sito dove si può comprare casa in maniera digitale risparmiando il 90% delle commissioni di una tradizionale agenzia immobiliare. Sosteniamo Race for Change perché crediamo a una città pulita, perché vogliamo aiutare il nostro ambiente e perché Milano è casa nostra. Ciao da onpal!